Cosi, al settimo cross di Fantini a cercare Miramontes, che di testa costringe Storari alla deviazione in tuffo. Tre minuti dopo, stessa azione, traversone lungo di Anderson per lo stesso Miramontes, che di esterno sinistro spiazza l'estremo messinese, 1-0. Sono ancora i lagunari a rendersi pericolosi in altre due occasioni, al 14° con Fantini dal limite che sfiora il palo e al 17° con Anderson che di testa incorna sull'esterno della rete. Il Venezia ci crede e al 28° trova il raddoppio. Miramontes si spinge in area e riesce a servire Brelier che tutto solo di sinistro insacca. Unico brivido per Soviero al 32°, cross di Parisi, Zoro manca il tocco di testa e Zaniolo da due passi calcia sopra la traversa. In avvio di ripresa il Messina, che schiera Herrera e Guzman al posto di Di Napoli e Principalli, costringe i lagunari nella loro metà campo. Al decimo è però il Venezia ad avere l'opportunità di allungare. La punizione di Maldonado colpisce la traversa e schizza fuori. Partita che scende di tono, ma padroni di casa ancora pericolosi in due occasioni con Guidoni. Al 35° i siciliani mancano la rete della bandiera con Herrera, è Soviero ad opporsi.